5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 3 più lunga, scorri, 100, destra 3 lunga, in anticipo a destra piena, e sinistra piena, 50, destra 5, sinistra 3 più tieni, in 3 più tieni, in destra 4 lunga, in sinistra 4 tieni, subito 4 tieni qua, subito destra 3 lunga, ascoltami, destra 3 lunga, e aspetta sinistra 5 corda, e destra 5 sfiora, e sinistra 4 lunga lunga, cartello apre, 50, destra 3 più scorri, 3 più scorri, 100, sinistra 6 apri vai, 200, cartello sinistra piena, 50, attenzione, ritarda zip sinistra 2, 2, in corta destra 5 apri, e destra piena, per destra 4 o meno, e sinistra 3 più, 3 più, sinistra 3 più, e destra piena, e 30, ritarda poco, destra 3 tieni, in aspetta sinistra 2, 2, 2, in sinistra 6 tieni, sinistra 6 tieni, e destra 3, e cartello aspetta sinistra 2 scorri, 2 scorri, 100, via eh, stai sinistro zip, destra 2, 2, e sinistra piena, lunga, e destra piena, e sinistra piena, subito destra 5 lunga, corda apri, 200, inizio stradina sinistra, 2 apri vai, 2 apri vai, 50, corda sinistra 5, anticipa destra 3 apri vai, 3 apri vai, 100, aspetta sinistra 2, e destra piena, e sinistra piena, e destra piena, e sinistra 6 tieni, per aspetta finirei, in destra 2 scorri, 2 scorri, 30, sinistra piena, 100, aspetta zip sinistra, 2 scorri, 2 scorri, 100, zip destra 2 apri scorri, 2 apri scorri, 100, via, via, sinistra piena, e destra piena, in aspetta palo sinistra, 3 tieni, subito inversione destra, bene, via Luca, subito eh, 50, stai sinistro, cartello rovescio, meglio di 1, destra 2, 2, per inversione sinistra, 30, stai sinistra, destra 1 vai, 1 vai, 100, dosso dritto, stai sinistro, per sfiora destra, no divoro, per sfiora destra piena, no, 30, concentrato eh, rosso sinistra, 3 più lunga, scorri, 3 più lunga, 3 più lunga, 50, anticipa destra, 4, no, concentrato eh, no eh, no eh, e anticipa sinistra piena, no, 200, sinistra, 6, 30, fine masso, fine masso, destra 4 corda, 4 corda, in sinistra 5 lunga diventa meno, subito anticipa destra, 2, no, 2, no, subito, sinistra piena, per sinistra piena, 200, dopo rosso, anticipa destra 4 apre, e destra piena, e dopo dosso, destra 5 corta sfiora, destra 5 corta sfiora, e sinistra 5, dopo eh, nel chiude 3, dopo eh, nel chiude 3, e ancora. Grazie a tutti.